Per destra piena, allargati per destra 3 più più, in sinistra 3 più più gira, più più gira in destra 4 piena, 70 in sinistra 4 vai 100. E accenno destro, stacca e ritarda, per sinistra 3 meno meno, secca tonda, attenzione, secca tonda, attenzione, gira in no, destra 2 più più gira, 2 più più gira, in sinistra 3 più più, gira vai subito, allargati 100, vai subito, allargati 100, e no, sinistra 2 più più, secca tonda, gira. Chiude, per destra 3 meno meno, tonda, 3 meno meno tonda, in accenno sinistro, per destra 3 meno tieni, destra 3 meno tieni, in porta fuori sinistra 2 più più, secca chiude, 2 più più, secca chiude, 50. E sinistra 3 più, secca, sinistra 3 più secca, vai vai 100, e no, sinistra 3 più secca, vai, stacca, stacca, 30, destra 2 più più, stacca, stacca, 30, destra 2 più più, in sinistra 3 meno meno gira, meno meno gira, 70, destra 2 più più, 2 più più, per accenno destro. per accenno destro, in sinistra 3 più, gira, allarga, chiude secca il cartellino chiude secca il cartellino, per destra 3 più, per destra 3 più 3 più sporca, in sinistra 3 meno, gira secca, vai, 70 vai, 70, in destra 3 più più, ti scompone molto, 50, scollina, leggermente a sinistra e stacca, stacca, ti alleggerisce, 30, accenno sinistro, in destra 3 meno, meno, gira, viscida 3 meno, gira, vai, per no, destra 3 meno, meno, secca, gira per sinistra 3 meno, gira lunga, chiude, gira lunga, chiude, stringe, in no, destra 3 stringe destra 3 stringe, in accenno sinistro, destro sporco, tossato per sinistra 3 più, più sporca occhio, in tieni, accenno destro, in sinistra 3 più, allargati, ritarda, che chiude, chiude 3, ricorda, e stacca, stacca, 50, destra 2 più più, gira, che apre piena, 70 e destra 3 più, tieni poco, destra 3 più, tieni poco, in sinistra 3 meno, gira, lunga, allarga 30, chiude 2 più più, secca, chiude 2 più più, secca, in destra 3 secca, vai, destra 3 secca, vai, in no, sinistra 3 gira, vai, in no, sinistra 3 gira, vai, in accenno destro, sinistro no, in stacca stacca, ricorda, accenno destro, tossato, lento, sconnesso, in no, sinistra 3 meno, meno, gira occhio, in destra 3 più, vai, in ritarda, sinistra 3 meno, secca, in accenno destro, allargati, in destra 3 meno, meno, sconnessa, secca, gira, sporca, per sinistra 3 meno, gira, tossata, porta fuori, in sinistra 3 più, taglia, sì, in no, sinistra 3 meno gira sconnessa per no destra 2 più secca sale per accenno sinistro allargati per sinistra 3 no sporca in accenno destro pieno 70 e sinistra 3 più più gira 3 più più gira 70 allargati e sinistra 3 più più in accenno destro 50 e ritarda sinistra 3 più gira vai vai stacca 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 tieni destra 2 più più secca 2 più più secca 70 e sinistra 3 meno vai 3 meno vai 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 gira secca, per no destra 3 più, no destra 3 più, in sinistra 3 meno secca, non allargare, sporca è un'uscita, in destra 3 più più stringe, in accenno sinistro in destra 4 70, e alla chiesetta, sinistra 3 più gira poco, per destra 3 meno gira chiude, ricorda, e vai vai subito a 100, e doppio il video, scompone destra 3 secca, per accenno sinistro per allargati no, sinistra 3 più più occhio, in accenno destra 70 e sinistra 3 ci da tieni, ci da tieni, 50 e destra 3 più più, in sinistra 3 tieni, 3 tieni, in destra 3 più, gira vai, 3 più gira vai, per sinistra 3 meno occhio, gira stringe, scende, scende in destra 3 più più, in destra 3 più più, più gira, per stacca destra 3, no sinistra 2 più più, gira chi interrompe il ritmo occhio, in destra 3 più, stacca stacca 30, e no è re, in destra 2 tonda, doppia, in sinistra 3 più più, vai, si inizia a scendere, allarga 50, e stacca stacca porta fuori, la sinistra 2 più più secca 50, e destra 3 meno tieni, sporca, per brutta la sinistra 3 meno meno, secca no, 3 meno meno secca, non allargare in uscita, in destra 3 più più, vai vai, 70, dopo dosso 40, e sinistra 3 più, allargati e stacca, gira! Grazie a tutti!